Carla De Nure. No, perché questa cosa? There's no caverns, paradise, only sky. I must know the people living life in peace. Imagine no possession. I wonder if you can. I've no needs for anger. No kind of brutal man. Oh, let's say. Imagine all the people live on life and be. You will say I'm a dreamer. You will say I'm a dreamer, but I'm not the only one. No, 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 no. I hope someday you are join us And the journey as the world. Ehi, ma ti sei chiesta perché siamo qui? Una volta. Tu perché? Vi siete chiesti perché? Perché partiamo dal basso per andare più in alto. Perché leggiamo le cose se le sappiamo già. Perché sono tipo Norma, like mamma fa e dada. Perché parlo di te, perché parlo di te. Canto il loco d'oro, scapito de Sayara, su durone, fatto bella, molto bella, me gusta esa terra mia, esa terra tua. Ma canto dura questa canzone. Non lisca. Dipende da te. Ma quanto dura questa emozione? Speriamo in eterno. Bocchezzoni. Bravissimo. È possibile levare questo effetto del Piazza San Pietro? Io when audience waits me high. Levate anche questo effetto Fate da bravi. no, una voce sincera o senza niente. Scusate, no, Bocchezzonare è una cosa. Ah? Zero, voi che hanno ridotto? Pare so che è Tonino Manera. E tanto è bella. Cugino. Allora, io sono qua. Lei fa proprio. Ma chi l'ha fatto quel mezzo cinese? Chi l'ha fatto? Oh, vabbè, su me. Così come. Ah, ecco così. Siete nel mezzo qui, no?
Oh, grazie a tutti. So salgo, sono anche Dogai, che sapete. Io volevo raccontarvi, perché sono in nove, ma bisogna acciappare in nove il rebecco. Allora, intanto mi scuso con quella modello Giuditta, con la passeggiata. La signora che pretende. Allora, mi scuso con tutta la popolazione di Bonorva per quello che è successo sabato. Sabato la festa al campo sportivo, i Nomadi. Sta signora che l'ho visto io con i miei occhi, è stato il momento bello alla fine, io vagabondo tutti insieme sul palco, però purtroppo sa Gigia de Gigi Sanna, degli stentales ha colpito una femmina conca, ed è da diverso tempo che Gigi conduce questa vita un po' nomade, vagabonda, i notieri a tirare un buon crabo imbalsamato, un cinghiale imbalsamato alla belta, una signora l'hanno operata, ernia, tanto che era da belta. Quindi ringraziamo questo straordinario personaggio. E poi bocchezzonare una cosa, io nasco, mia madre quando sono nato mi ha detto, perlomeno dalle carte, che nasce da Imbonolva. Io sono del 1962, ho conosciuto una volta Peppone, poi vi racconto com'è andata Usaocha, e anche mio cugino Tonino Pinna, che è diventato cantautore nel Mobilese e di coso. No, uomo di puttana. No, lo voglio dire perché gli voglio un bene dell'anima, perché è un uomo generoso come lo è stato zio Ignazio, il papà. Però una cosa volete buonare, di su 62, quando siamo nati, lo dico a tutti i giovani che nascete in ospedale, allora si nasceva a mano, non entravano ferri, entrava con la mano anzena e anzaia somili. Quindi Tonino è nato nel 62 come io sono nato nel 62, io a Ploaghe e lui a Bonorva, poi ci sono incontrati per un controllo e nos hanno battuto a Tattari all'ospedale. Mia madre si chiama Maria Faedda e la madre di Tonino si chiama Maria Murone, quindi tutte e due Maria, questa due Mariasa si sono precipitate a Sassari, lo voglio dire questa cosa per la storia. E quando tia Maria abbidu i due bambini che eravamo noi due mischiati in una culla, perché allora si faceva così, zia Maria, la mamma di Torino, si è bettata subito alle a mie. E il dottore gli ha fatto, signora, non è quello, è questo. E tia Maria l'ha fatto, ma Guttu no. Ha detto no, come mai Guttu Nacchi non ha su tuiu? Cioè, mio cugino vive in Casciasa con che su doracce. Adesso Torino, se vuoi farti vedere perché ancora là da questa cosa, forza. In sana vi passando, una signora ha fatto, come te mai becca cioppo? Fateglielo questo applauso perché purtroppo la natura Susambene, però io lo voglio ringraziare perché è stato straordinario. Una via mi ha accompagnato a Roma a fare il provino del Grande Fratello, lui mi ha aspettato giù e io sono andato a fare il provino, ma una sezza in Cuccia Cadrea c'erano psicologi, psichiatri di ogni maniera, infatti Tonino. Io mi sono seduto a un certo punto, Andrea Palazzo, andate su Wikipedia, giovani che avete internet, e a un certo punto mi va a dire, Soleandro, perché vuoi entrare nella casa? E la risposto tranquillamente, perché sto vivendo in camper. Che mi conosco, che lì che io vivo in camper dai 20 anni, so. Si è girato Curto, guarda questo sardo che si è inventato pur di entrare nella casa. Ma che t'avevo detto, si inventano di tutto pur di fare i soldi. A un certo punto mi fa, de dove sei? No, di Ploaghe. Si gira ad una, Ploaghe. Ma dove sta? No, vicino a Codrongianus. Oh, hai setta! Si deve essere ad una in fondo, biondina, le gusta proprio del canale 5, mi va, scusa, ma Codrongiano dove sta? No, vicino a Florinas. Ciao! Allora, a un certo punto si deve essere ma che lei è venuto dalla Sardegna a prenderci in giro a noi romani? No, vicino so, me ne alzo io, ma io so il Grande Fratello, poi lei non lui, ma manco so io Polifemo, figa. A un certo punto mi giro e faccio, signori, non mi dite che non conoscete la Povatù, Carzeghe. Signori, questo per dirvi a Bonorva, quando se fate i provini voi, cercate di dire la verità, perché vi dico com'è finita a Savine. Mi sono girato verso Soio, i due autori si guardano e fanno, ma Gultu, tipo come state pensando voi? Gultu è Macco. Io mi giro di colpo e loro mi fanno, ma tu ce l'hai i genitori? Essa domanda che ti pagano è quando proprio sei già bolapponato qui mamma sinarada mi babbu goino sinara Giuseppe sinara Giovannino
Ah, te devi besio, Maria Giuseppe! Mamma mia, la storia quanto è bella. Beh, a un certo punto, io in casa ho 3 fratelli, adesso Domenico Battista che è andato, tutti potete informarvi dai nostri siti internet, vi ha provate a Giuseppe e ha recuperato. Una sorella che lavora all'Opera San Giovanni Battista a Ploaghe, dove ho conosciuto Carla De Nule, e la Savà che mi deve dinare. E poi l'ultima nata in casa, una bambina straordinaria, l'avete vista chissà quante volte da Giuliano Maruggio, Isa si va a chiamare Anna, però si chiama So Leanna, lei tedeo So Leandro. A un certo punto quello si gira e fa, ma che c'entra questa storia che ci sta a raccontare? Io ho la sacca, ha provato, non c'entra niente. Ehi, abbiamo cominciato subito, te parliamo di là. Però gli ho detto, considerando, no, non c'entra niente, ma considerando il fatto che io a casa sono il primogenito, dovrei essere il grande fratello. Beh, mica ne cutto ora, e grazie a Dio sono a buon'orma. Grazie, Peppone e a te.